Spingo sul piedino, stringo le chiappe, stringo le chiappe, teniamo, tengo pancia stretta, stringo il sedere, tengo, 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 Angi, braccio alle orecchie d'Alila, pancia stretta, gambe tese. Stringo il sedere, dietro, sederino stretto, spingo su bene, sere, un po' più piano, sederino e pancia dentro, sederino e pancia dentro, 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 di più, di più, stringi, brava, stringi dentro, dentro il sedere, Giulia. Spingo bene sul piede, ho il sedere stretto, gambe tese, pancia dentro, tallone chiuso. Chiappe a te dentro, uno, due, tre, quattro, cinque, stringo il sedere, le braccia tese, braccia tese, braccia tese e dai, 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 dai. Ok, vai, no, prendi pure, brava, vai bene verso l'alto, braccia, fatemi un'apertura, vai, uno, due, rifallo, stringi il sedere. Con raccolto, vai, Anji, bravissimo. Ok, rifatelo, vai.